La chiesa intitolata ai santi Fabiano e Sebastiano, sede dell'Arciconfraternita dei Bianchi, fu edificata nel 1454 ed in seguito ampliata, ornata e restaurata nei secoli successivi. È situata alla fine di Via Soleri, strada detta U Pantan, il Pantano. Questa via fu inondata nel 1908 con gravi conseguenze in seguito alla piena del fiume Argentina, le cui acque esondando giunsero fin qui. All'epoca, quando il cardinal Fieschi autorizzò la confraternita del Gonfalone a stabilirsi qui, la zona era quasi deserta. C'era solo un piccolo borgo con una piccola cappella. Era infatti abitudine delle confraternite di costruire le proprie sedi in luoghi poco frequentati. Quando tra il 1200 e il 1300 si restaurò la chiesa parrocchiale, questo oratorio servì per qualche tempo da parrocchia. In segno di gratitudine per l'ospitalità ricevuta, il clero della parrocchia celebrava in questa sede le sue funzioni nel giorno della festa dei santi Fabiano e Sebastiano. Sulla volta della chiesa è riprodotto il gonfalone, croce bicolore, emblema della confraternita, mentre i quattro grandi quadri alle pareti rappresentano l'adorazione dei pastori, l'adorazione dei magi, la resurrezione e la Pentecoste. Sono opera di Giovanni Battista Oggero, molto apprezzato e richiesto dalle nobili famiglie presenti in città a quel tempo. Difatti furono donati alla confraternita del Marchese Spinola. Ciò che maggiormente emerge nella chiesa è sicuramente l'altare maggiore, in stile barocco. È il punto in cui converge l'attenzione sia dei celebranti che dei fedeli. È il luogo privilegiato di incontro con Dio e con i fratelli. A vegliare su tutti c'è il venerato crocifisso, prezioso oggetto processionale. È il segno più eloquente dell'amore di Dio che si dona interamente a noi. E al tempo stesso è segno concreto della povertà e della fragilità della nostra condizione umana. Proveniente dall'antica sede della confraternita in zona Colletto, presenta una croce in legno verdino ad albero della vita. La statua di Cristo, di scuola ligure, conserva tra la corona di spine ciocchi di capelli umani. Fu Pastorelli Domenico nel 1753 che offrì le tre cimasi in argento, finemente lavorato, che ornano la croce ed anche la raggiera in argento posta sopra la corona di spine di Cristo. Quando la confraternita si insediò nella nuova sede, il venerato Cristo crocifisso fu sistemato in una cappella sottostante la chiesa. In seguito fu trasferito in coro. L'attuale sistemazione successiva ai lavori di restauro dopo il disastroso terremoto del febbraio 1887. Da allora, fino al 1952, i confratelli, ogni venerdì santo, allestivano una scala in legno provvisoria e precaria per consentire ai fedeli di avvicinarsi alla sacra immagine e venerarla. Da questa usanza nacque l'idea di dotare l'altare di scale laterali sue proprie, in marmo, che consentono tuttora di avvicinarsi al crocifisso in tutta sicurezza. La tradizione narra, come aneddoto, che in occasione di un raduno di confraternite presso il santuario di Mondovì, il Cristo, lasciato momentaneamente incustodito, abbia detto: «Fratelli miei, non mi lasciate». L'anno successivo alla grande peste del 1579, la confraternita del Gonfalone, in aiuto alle famiglie più in difficoltà, introduce l'iniziativa di confezionare un pane di Pasqua, fatto con farina e di grano di triora, da distribuire perché almeno in quel giorno di festa nessuno dovesse restare senza il pane da mettere in tavola. Dopo 130 anni, grazie alla migliorata situazione economica, il pane di Pasqua si trasforma nel biscotto di Pasqua, grazie all'aggiunta di ingredienti che prima non comparivano e che lo rendono più dolce e profumato. La tradizione della consegna del biscotto di Pasqua continua ai giorni nostri e si effettua ogni anno il giorno del Giovedì Santo. Le due feste principali sono a gennaio, la festa dei santi Fabiano e Sebastiano, il 15 agosto, la festa di Maria Santissima Assunta in Cielo. Ogni anno, a fine ottobre, si celebra un ottavario di preghiera per i fedeli defunti. I confratelli partecipano con il loro abito liturgico di colore bianco alle processioni cittadine.